Mai come nei mesi scorsi ci è mancato un colore, il verde. Il verde è il colore della natura, dei prati, dei boschi e dei campi, ma anche delle acque e dei ruscelli. Ha i suoi profumi, i suoi sapori, i suoi rumori. Ecco perché quando manca un giardino facciamo di tutto per immaginarlo. Ci illudiamo di annusare fiori, di cogliere frutti, di sentire il cinguettio degli uccelli e il rumore del vento, di osservare infiniti particolari e di intuire presenze fantastiche, leggere, minuscole. Gli artisti hanno sempre amato il verde della natura, hanno sempre amato guardarlo e dipingerlo. Vedere come cambia al variare della luce e dell'aria, coglierne le sfumature e capire come renderle in pittura. Ora tocca a noi. Mescoliamo un po' di giallo e un po' di blu. E poi ancora. E poi ancora. Guardiamo il verde del nostro terrazzo o quello della nostra finestra. Guardiamolo bene. Poi diamo vita al nostro giardino segreto, quello che più ci piace. Ed entriamoci.